A Ponte Vico d'Arde di là c'è l'IKEA Sempre il sinistro La Ponte Vico d'Arde di là c'è l'IKEA La Ponte Vico d'Arde di là c'è l'IKEA La Ponte Vico d'Arde di là c'è l'IKEA Sud d'Arde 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 di là c'è l'IKEA ede Noi, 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 noi. Noi, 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 noi. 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 Noi, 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 noi. Noi, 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 noi. Noi, noi, noi. Noi, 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 noi. Noi, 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 noi. Noi, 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 noi. Noi, no, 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 no. Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti